Adalgisa. Pettinini grigi tra i capelli bianchi. Li portava con cura, con indosso il vestito nero di vedova. Allacciava il grembiule sulla sottana, ma quello a fiori, che quando si fa la pasta ci si scorda dei morti. La farina la metteva a montagna e nel buco al centro le uova, che così non scivolano via non a sé. Poi le mani mischiavano con sapienza l'impasto, da sempre lo stesso, nei secoli dei secoli. La farina volava nell'aria, leggera, mentre il sugo bolliva lento, lento, che se no non viene buono, no no. Si muoveva con ritmo perfetto. Le anche, le braccia seguivano uno strano tip-tap delle mani ed il ruvido impasto diventava morbido e chiaro. Sorrideva e spianava, spianava e sorrideva, allontanando la pasta sul mattarello. Sottile, ma non troppo la devi fare, che le sagne le devi sentire tra i denti, nonni. Poi di fettucce faceva un bel fascio, diritto, preciso, che il coltello e la mano abilmente seguivano, veloce veloce, ma ben concentrata, così non ti tagli, nonni. E sollevando per aria i ritagli, nascevano ridendo coriandoli. Prova tu, nonna sé, che da grande, così a tuo marito, le sagne devi fare, che io mica per sempre posso restare.